Restano critiche le condizioni del bambino di 7 anni ricoverato all'ospedale di Padova in terapia intensiva pediatrica dopo essere stato investito da un furgone in sorpasso sul tram fermo alla fermata Sansovino in viale San Marco. Il piccolo, di origine cinese, ha riportato un trauma cranico molto serio ed è stato sottoposto ad un delicato intervento chirurgico d'urgenza all'ospedale dell'Angelo prima del trasferimento nel centro specializzato padovano. Il fratellino maggiore, di 8 anni, ha riportato un trauma cranico e facciale ed è stato ricoverato in area rossa a Mestre. Anche per lui la prognosi è riservata. L'incidente è avvenuto intorno alle 11:30. I due bambini, molto conosciuti nel rione San Marco dove vivono con i genitori, erano appena scesi dal tram diretto a Favaro e stavano attraversando sulle strisce quando un furgone, che pare fosse a noleggio, ha tentato un sorpasso rischioso del mezzo pubblico fermo. L'autista, secondo le prime ricostruzioni della polizia locale, non avrebbe visto in tempo i bambini che attraversavano e non sarebbe riuscito a frenare investendoli entrambi. Immediato l'intervento dei passanti, dell'autista e degli automobilisti in zona che hanno chiamato i soccorsi. Il SUAM 118 è arrivato rapidamente sul posto insieme alle forze dell'ordine che hanno regolato il traffico e avviato i rilievi dell'incidente. L'episodio ha scosso profondamente il quartiere. Le auto corrono troppo in questo tratto di viale, specialmente verso San Giuliano, hanno dichiarato in molti. Sfrecciano senza pensare che un pedone possa attraversare la strada. L'intera comunità ora si stringe attorno alla famiglia nella speranza che i due fratellini riescano a superare questo momento drammatico.